Tutto va bene con Onda Pazza. Bellissimo, vero? Io non l'avevo mai visto, è fantastico. Siamo nel cuore di Torpignattara, su questa facciata di questo palazzo una coppia di artisti polacchi ha scelto di imprimere quest'opera d'arte. L'Associazione da Sud crede tantissimo nel linguaggio artistico, nel creare un immaginario, no, diverso che possa raccontare delle cose importanti. A noi sembra estremamente simbolico e dirompente il linguaggio della cultura contro la solitudine, le mafie, il degrado, la sopraffazione, il silenzio. In questa piazza che vediamo questa sera in maniera un po' desolata e deserta sono successe tante cose. Innanzitutto in quella via in Pavoni è successo un evento che ha scosso la comunità di Torpignattara, cioè l'omicidio di quel ragazzo pakistano. Ci sono le lenzuola che manifestano solidarietà all'assassino ed è spuntato qualche giorno dopo però anche il manifesto delle mamme, delle insegnanti, dei bambini della Pisacane che in questa piazza hanno voluto in qualche maniera dire una cosa contro e noi pensiamo che i processi di integrazione vanno appunto non lasciati da soli a se stessi, altrimenti poi le periferie diventano delle bombe e le cose esplodono. Caravan Fest nasce come nel 2012 con l'idea di portare il cinema a Torpignattara perché Torpignattara è un quartiere di oltre quasi 60.000 abitanti e non ha un cinema, o meglio ce l'ha ma è chiuso, che è il Cinema Impero. Non abbiamo potuto fare a meno di guardarci attorno e cominciare a vedere che il cinema qui a Torpignattara è di 1000 colori. L'idea che ci è venuta era quella praticamente di declinare tutta quanta la nostra narrazione cinematografica in modo comico, quindi parlare praticamente in modo divertente e divertito di questi problemi. E noi crediamo che il sorriso alla fine della fiera sia l'unico terreno reale in cui le persone possono incontrarsi veramente e trovare un terreno di dialogo. E qua siamo in un altro luogo simbolico di Torpignattara, l'ex Cinema Impero, chiuso ormai da tantissimo tempo e c'è attualmente una pressione perché venga riaperto. Sempre ad opera dello street artist di Abu ha disegnato anche qui i muri del Cinema Impero con i volti simbolici della romanità, della cultura romana. Come si è caratterizzata da Sud? Eravamo poco più che ventenni e quindi abbiamo utilizzato quello che per noi erano i linguaggi ai quali ci approcciavamo per lavoro, per passione, quindi i linguaggi creativi sono stati sempre alla base del racconto di Da Sud. Non siamo un'associazione che si occupa di legalità, siamo un'associazione che si occupa di giustizia sociale, questo lo andiamo dicendo da sempre, lo andiamo dicendo soprattutto nelle scuole. Abbiamo degli appuntamenti fissi durante l'anno, abbiamo la lunga marcia della memoria, no? Che ogni anno facciamo e diamo anche là ogni volta una forma diversa di linguaggio, no? Con la quale esprimiamo questa lunga marcia. Il primo anno, ti dico questo perché è importante, abbiamo restaurato un murale in piazza Gioiosa Ionica. Questo murale si era abbandonato a se stesso, ovviamente il sole di Gioiosa, potete immaginare 35 gradi di estate l'aveva devastato. Noi abbiamo chiamato gli stessi artisti che facevano il murale e li abbiamo rimessi insieme per restaurarlo ed è stata un'azione incredibile. C'è un altro appuntamento fisso, una lunga marcia che è il 22 luglio, noi facciamo questa passeggiata in Aspromonte, questo pellegrinaggio laico e molta gente per la prima volta là parla della propria famiglia ed è una cosa molto forte. Non ci siamo occupati sempre di Meridione, sempre di Sud. Poi a un certo punto però ci siamo dovuti rendere conto di quello che è stato succedendo in questa città in particolare. Un occhio allenato, un occhio attento può far finta di niente, le cose succedono, i quartieri cambiano le dinamiche sociali, c'è una crisi da tutte le parti e c'è una crisi di restituzione della realtà secondo me. E questo è il punto di vista che proviamo a raccontare a Roma in questi ultimi 3 anni, in generale su Italia. Qua non c'è nessuna emergenza, c'è da lavorare ognuno nel suo, nella politica, l'istruzione, nel mondo della cultura, della società civile. Tante sono le risposte che si possono dare, se ognuno fa il suo. Cioè, Un cittadino che regna